Capitano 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 Presto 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 Corto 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta L'agro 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 Progettista Progettista Guadagno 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 Pace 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 Vaso Vaso Rosa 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 Capitano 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 A voce alta. Lago. Lago. Progettista. Progettista. Guadagno. Guadagno. Pace. Pace. Vaso. Vaso. Rosa. Rosa. Abbraccio. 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 Disco. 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 Coca-Cola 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 Sangue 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 Ristabilire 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 Male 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 Corsa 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 Noi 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 Lacrima Linguaggio Linguaggio Abbraccio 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 Disco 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 Coca-Cola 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 Sangue Sangue Ristabilire Ristabilire Male Male Corsa Corsa Noi Noi Lacrima Lacrima Linguaggio Linguaggio Trane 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 Bagno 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 Avventura Avventura Suolo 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 Stanco Stanco Frustrare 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 Taxi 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 Trane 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 Bagno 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 Tornare Avventura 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 Suolo Suolo Stanco Stanco Frustrare Frustrare Mordere Mordere Taxi Taxi Congratulazione Congratulazione Passato Passato Paura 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 Giapponese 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 Credere Ombrello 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 Vela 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 Prezioso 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 Dimenticare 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 Francese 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 Ottenere Data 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 Paura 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 Giapponese Giapponese Credere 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 Ombrello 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 Vela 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 Prezioso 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 Dimenticare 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 Qualunque Qualunque Crescere Crescere Passo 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 Soggetto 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 Splendere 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 Colla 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 Esprimere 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 Noioso Noioso Certo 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 Intelligente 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 qualunque crescere crescere passo passo soggetto soggetto splendere splendere colla colla esprimere esprimere noioso noioso certo certo intelligente intelligente difficile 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 mal di testa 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 giovane giovane tutti e due ospedale lavoro taglia perdere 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 coraggio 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 mostrare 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 difficile difficile mal di testa giovane giovane tutti e due tutti e due ospedale ospedale lavoro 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 taglia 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 perdere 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 coraggio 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 mostrare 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 loro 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 coraggio oceano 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 dietro dietro giungla giungla a buon mercato a buon mercato a buon mercato buio a buon mercato buio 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 filato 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 Persona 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 Insegnare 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 Drogeria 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 Loro Loro Oceano Oceano Dietro a Dietro a Dietro a Giungla Giungla A buon mercato A buon mercato A buon mercato Buio Buio Filato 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 Persona Persona Insegnare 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 Drogeria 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 Affamato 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 Si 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 Diplomato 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 Ruvido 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 Rifiuto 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 Isola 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 Terribile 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Affamato Affamato Escursioni a piedi Escursioni a piedi Se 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 Deve Deve Diplomato Diplomato Ruvedo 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 Rifiuto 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 Isola Isola Terribile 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 Per favore Per favore Per favore Sciopero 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 Maniera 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 Menso la Mensola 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 Capace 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 Paradiso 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 Doppio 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 Trascorrere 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 rispetto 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 impaurito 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 caro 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 sciopero sciopero maniera maniera mensola mensola capace paradiso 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 doppio doppio trascorrere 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 rispetto rispetto impaurito impaurito caro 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 riempire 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 x riempire arrabbiato ragazzo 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 gattino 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 forma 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 discorso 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 confortevole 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 anche se anche se anche se anche se riempire riempire bloccare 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 ricco ricco arrabbiato arrabbiato gattito ecco ��라고요 e ragazzo discorso confortevole anche se preferire preferire giornale giornale da qualche parte da qualche parte da qualche parte lingua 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 questi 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 desiderio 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 riparazione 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 generale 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 fiducia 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 Spingere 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 Preferire Preferire Giornale Giornale Da qualche parte Da qualche parte Lingua Lingua Questi Questi Desideri Desiderio Riparazione Riparazione Generale Generale Fiducia Fiducia Spingere Spingere Sentire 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 Lotto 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 Pensare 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 Entrata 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 Costruire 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Starnuto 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 Corretta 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 Gettare Abitudine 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 Sentire Lotto Pensare Entrata Entrata Costruire Costruire Al di fuori Al di fuori Starnuto Starnuto Corretta Corretta Gettare Gettare Abitudine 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 Cura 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 Movimento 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 Conservare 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 Patata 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 Museo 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 Attento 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 Magnete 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 Eccitare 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 Appartenere Appartenere Fallimento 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 Cura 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 Patata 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 Museo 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 Attento Attento Magnete Magnete Eccitare Eccitare Appartenere Appartenere Fallimento Fallimento Assistere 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 Ingegnere Ingegnare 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 Disegnare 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 Prendere prendere in prestito angelo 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 attraverso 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 sedersi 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 utile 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 sacco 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 simpatico simpatico assistere assistere ingegnere ingegnere disegnare disegnare prendere prendere in prestito prendere in prestito angelo angelo attraverso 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 sacco sacco simpatico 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 condividere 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 Vero? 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 Morto. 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 Pella canestro. Pella canestro. Pella canestro. Pella canestro. Graffiare. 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 Permettere. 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 Box auto. Box auto. Box auto. Box auto. Box auto. Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Condividere. Condividere. Vero? Vero? Morto. Morto. Pellacanestro. Pellacanestro. Graffiare. Graffiare. Parete. Parete. Permettere. Permettere. Box auto. Box auto. Che cosa? Che cosa? Scegliere. Scegliere. Ladro. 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 Fretta. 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 Sparare. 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 Apprezzare. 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 sembrare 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 due volte due volte due volte due volte pesante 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 già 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 scacchi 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco ladro ladro fretta fretta sparare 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 apprezzare apprezzare sembrare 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 due volte due volte due volte pesante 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 già già scacchi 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 mal di stomaco mal di stomaco martello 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 Genitori Diventare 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 Guida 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 Dolori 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 Passaggio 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 Scambio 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 Pacco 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 Martello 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 Genitori Genitori Diventare Diventare Guida Folento Dowo Porto Car Sug werden Il Molto Passo Corso Goming gusto pacco perdono perdono ottavo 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 crepa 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 viaggio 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 raccontare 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 cioccolato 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 Significare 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 Polvere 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 Nervoso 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 Hanke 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 Diffusione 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 Ottavo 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 Crepa Crepa Viaggio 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 Raccontare Raccontare Cioccolato Cioccolato Significare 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 Polvere Polvere Nervoso Nervoso Hanke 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 Diffusione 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 O O O O O Citare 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 BISOGN BISOGNO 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 perdonare guaio contro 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 incontro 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 Vario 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 Moderno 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 Incidente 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 O O Citare Citare Bisogno Bisogno Perdonare Perdonare Guaio Guaio Contro Contro Incontro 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 Vario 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 Moderno Moderno Incidente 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 Villaggio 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 Ritorno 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 Fuga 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 Timido Timido Programma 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 Aderire Maleducato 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 Avviso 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 Campo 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 Tirare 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 Villaggio Villaggio Ritorno Ritorno Fuga Fuga Timido Timido Programma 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 Aderire Aderire Maleducato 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 Tom Purtro takiego Maleducato Maleducato Tirare Differenza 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 Dovere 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 Trova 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 Gara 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 Azienda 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 Confuso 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 Raccogliere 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 Spesso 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 Storia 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 Servire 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 differenza differenza dovere dovere trova trova gara gara azienda azienda confuso confuso raccogliere raccogliere spesso spesso storia storia servire servire arachide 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 teatro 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 solitario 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 poesia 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 niente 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 piccolo salvare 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 ulteriore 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 ignorare arachide teatro solitario poesia scogliattolo niente miracolo miracolo salvare salvare ulteriore ulteriore ignorare ignorare copia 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 sabbia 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 cucina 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 delizioso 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 salato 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 chiodo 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 nascondere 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 prendere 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 essere d'accordo essere d'accordo potrebbe copia sabbia cucina delizioso salato salato prendere essere d'accordo essere d'accordo potrebbe diverso diverso spiagge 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 Strano Diligente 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 Medicina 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Contanti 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 Globo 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 Parecchi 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 Diverso Diverso Spiagge Spiagge Fra Fra Strano Strano Diligente Diligente Medicina Medicina Vicino di casa Vicino di casa Contanti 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 Globo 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 Parecchi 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 Soffio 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Mai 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 Fissare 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 Fembre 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 Odiare Dentifricio Dentifricio Palestra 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 Dinosauro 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 Aspettare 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 Soffio Soffio Stare in piedi Stare in piedi Mai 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 Fissare Fissare Febbre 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 Odiare Odiare Dentifricio Dentifricio Palestra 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 Dinosauro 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 Silenzioso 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Solo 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 Lavanderia Coppia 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 Causa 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 Ragno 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 Stupido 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 Erba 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 Roccia Roccia Silenzioso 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 Cartone animato Cartone animato Solo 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 Lavanderia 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 Coppia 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 Episode Coppia erba roccia soleggiato soleggiato pilota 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 abbastanza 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 bolla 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 mercato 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 natale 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 famoso famoso mossa mossa immagine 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 soleggiato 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 pilota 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 mercato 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 natale natale famoso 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 ogni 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 mossa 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 tim immagine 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 volere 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 palazzo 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 sveglio un altro un altro un altro un altro onesto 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 dove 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 amaro amaro scalata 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 regalo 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 capitale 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 volere volere palazzo palazzo sveglio sveglio un altro un altro onesto onesto dove dove amaro amaro scalata scalata regalo regalo capitale capitale dizionario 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 generalmente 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 tonno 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 appena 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 com snus m squsar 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 spazzare cartello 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 quotidiano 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 dividere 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 strisciare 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 dizionario dizionario generalmente generalmente tonno appena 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 scusarsi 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 spazzare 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 cartello cartello quotidiano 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 dividere dividere strisciare stisciare incontro guardare comunque Comunque. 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 Continua. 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 Fazzoletto. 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 Linea. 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 Capire. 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 Seguire. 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 Accanto. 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 Conta. Costa. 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 Pazzo. pazzo pazzo comunque comunque continua continua fazzoletto linea linea capire capire seguire seguire signore signore accanto accanto costa costa pazzo pazzo vasto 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 nessuno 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 celebrare imbarazzato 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 minuscolo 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 discutere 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 maniglia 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 velocemente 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 smussato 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 chiaramente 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 vasto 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 nessuno nessuno celebrare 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 imbarazzato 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 minuscolo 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 discutere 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 maniglia maniglia sull'acqua velocemente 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 Smussato Smussato Chiaramente Chiaramente Undicesimo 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Ambulanza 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Piatto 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 Spiegare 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 Altro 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 Intelligente Intelligente Spiegare ta Che Mag해주 Spiegare Apparticina Immagine Undicesimo undicesimo una volta una volta ambulanza il quarto il quarto piatto piatto spiegare spiegare leggere leggere altro altro intelligente intelligente maggior parte maggior parte vacanza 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 ancora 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 grado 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 tradizionale in giro in giro in giro in giro pratica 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 sbucciare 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 pericoloso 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 tra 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 cittadina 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 vacanza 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 ancora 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 grado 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 tradizionale tradizionale In giro In giro Pratica Pratica Sbucciare Sbucciare Pericoloso Pericoloso Tra Tra Cittadina Cittadina Genere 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 Giro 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 Limite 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 Questo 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 Portare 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 Tavolo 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 Guarbaroba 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 Luminosa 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 Contare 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 Di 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 Genere Genere Giro Giro Limite Limite Questo Questo Portare Portare Tavolo Tavolo Guarbaroba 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 D. Premio. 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 Secondo. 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 Quelcosa. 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 Cerchio. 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 Interessante. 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 I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. tesoro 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 corona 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 dito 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 ascolta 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 premio premio secondo secondo qualcosa qualcosa cerchio cerchio interessante interessante i soldi tesoro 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 corona corona dita dito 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 ascolta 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 ti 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 perché perché passatempo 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 accedere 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 da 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 cravatta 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 sesto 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 preferito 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 parimento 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 vertiginoso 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 comico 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 perché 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 passatempo passatempo sesto accedere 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 da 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 cravatta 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 sesto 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 vertiginoso, comico, comico, nulla, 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 metà, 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 circo, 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 aspettarsi. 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 indossare. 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 amichevole. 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 bene. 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 proprio. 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 mal di denti. mal di denti. mal di denti. elicottero. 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 nulla. nulla. metà. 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 circo. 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 aspettarsi. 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 indossare. indossare. amichevole. amichevole. bene. bene. proprio. proprio. mal di denti. mal di denti. elicottero. elicottero. maromellata. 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 marmellata insetto insetto paio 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 stazione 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 classe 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 mente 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 così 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 obiettivo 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 vita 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 meglio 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 marmellata marmellata insetto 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 paio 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 stazione stazione potere e stazione целine classe classe Mente Mente Così Così Obiettivo Obiettivo Vita Vita Meglio Meglio Sposare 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 Poteva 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 Rumoroso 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 Sopra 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 Mezzo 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 Primestre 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 Grido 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 Aumentare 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 ормmanti Olio olio contenere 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 sposare sposare poteva rumoroso rumoroso sopra sopra mezzo mezzo trimestre trimestre grido grido aumentare aumentare olio olio contenere contenere cinese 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 università università marzo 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 max misurare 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 come come salta salta secolo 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 lupo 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 popolare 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 università università marzo marzo misurare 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 come come salta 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 secolo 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 lupo lupo popolare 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 conoscere conoscere tosse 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 fortale fortunato introdurre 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 Settimo Primo Polpo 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 Pubblico Dormire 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 Volunta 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 Voluntà Dicchi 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 Fortunato Fortunato Introdurre Introdurre Settimo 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 Primo Primo Polpo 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 di chi? pigro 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 quale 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 favore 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 macchina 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 di fronte di fronte presto presto condanna, frase condanna, frase condanna, frase allievo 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 pulito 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 scienza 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 pigro pigro macchina macchina di fronte di fronte presto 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase allievo allievo pulito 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 scienza scienza importante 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 Ordine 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 Vista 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 Metallo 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 Senza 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 Creare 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 Liscio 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 Castello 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 Colpa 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 Calma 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 Importante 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 Ordine Ordine Loro Vista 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 creare liscio castello colpa calma calma prestare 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 grotta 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 posare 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 fornitura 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 stagno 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 linea linea zigzag pure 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 ufficio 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 Pettine Dolce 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 Prestare Prestare Grotta Grotta Posare Posare Fornitura Fornitura Stagno Stagno Linea Zig Zag Linea Zig Zag Pure Pure Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Pettine Pettine Dolce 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 Momento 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 O Rub O Rompere O Rompere O Trumpere O Rompere O Rompere Perfezionare Spazio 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 Irritato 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 Straniero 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 Aspro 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 Filma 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 Durante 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 Pezzo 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 Momento Momento Rompere Rompere Perfezionare Perfezionare Spazio Irritato Irritato Straniero Aspro Aspro Film Film Durante Durante Pezzo Pezzo Meravigliarsi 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 Dare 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 Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Attraversamento Dentro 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 Saldi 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 Rotolo Rotolo Privato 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 E Lamentarsi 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 Insieme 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 Serratura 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Dare Dare Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Dentro Dentro Saldi Saldi Rotolo Rotolo Privato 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 Lamentarsi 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 Serratura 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 Lamentarsi Direstura Retro Lamentarsi B Lamentarsi Lamentarsi Do